Gaglioppo ingiustificato Non si senta giustificato chi per legge o per incarico D'impegno faccia discarico E pecca, pur senza reato Sì, perché il danno altrui arrecato Del gaglioppo resta carico E niente vale il rammarico Per chi soccombe disarmato Quando anche per diritto scagionato Chi non paga non sarà perdonato Neppur dall'onta sarà esonerato